E' semplice signori, a noi, a loro. Garica pronta! Qui c'è un cecchino! Ti stanno facendo, senti! Sì! Carica piazzata! Aspettate la camera! Ehi, questa è a terra, cazzo! Ci ho piazzato una carica! Uno dei nostri è andato, cazzo! Attacchiamo! Guardiamo un uomo a terra! L'è ilіт d'Italia? Che c'è l'ım immunęel? Vedo un pizzi... Oh Mi serve un medico Non oggi Carica in posizione Carica pronta Non mi avrete Ehi, cecchino, raggiù Carica in posizione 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 fatemi sotto nemico evitato questi trozzi mi sono addosso wow grazie amico questo strozzo è mio grazie a tutti Gli ho lanciato una granata! Mi hanno colpito! Mi serve un kit medico! Un altro è andato! Sei mio! Ce n'è uno qui! Perfetto! Sei mio! A terra! A terra! Vedo un poliziotto! Arriba una granata! Ben cazzo! Levatevi questi stronzi di dosso! Ehi! Un kit medico! Eccone uno! Eccone uno! Eccone uno! Eccone uno! Sanno dove siamo, merda. Sto lanciando una gravata! Sto lanciando una gravata! Sto lanciando una gravata! Beccato! Qui c'è un poliziotto! Sei mio! Poliziotto, sotto di te! Questo stronzo è mio! Hitmanico, eccolo qui! Beccato! Ti ho visto! Sei mio! Non mi muoto! Un altro è andato! Grazie bello! Certo! Carica armata! Carica piazzata! Questo bastardo è... ... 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 aiuto a a a a a No Ehi, grazie! Nivel 1 alla casa si fa strada! Sei mio Ti ho visto Sospendio Mi sono addosso Chechino Kit medico Eccolo qui Sospendio Sospendio Eccone uno Questo stronzo è mio Eccone uno Occhio al cecchino Fatevi sotto Sospendio Aiuto Cazzo C'è qualcuno Al centro commerciale Vedo un tizio Ti ho visto Stronzo Sei mio Sospendio Ne vedo uno Sospendio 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 Carica piazzata Carica in posizione Sospendio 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 Sospendio